Il freddo. C'è la faccio. Venite vicino al fuoco, signore. Ti ringrazio. Stai bene? Il mio orgoglio soffre più del corpo. È una montagna spietata. Cosa speravi di trovare in cima? Risposte. Potere. Di tutto. Ora una spada ardente potrebbe tornarmi utile. Hai ragione. Voi riuscirete a domare la montagna. Buona fortuna, signore. Grazie. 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 Fa molto freddo. Mi devo scaldare. Mi serve un fuoco. Grazie. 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 Che freddo. Mi devo scaldare. Mi serve un fuoco. Quel divacco è la mia unica salvezza. Dai, accenditi. Così va bene. Grazie. Che freddo. Mi devo scaldare. Mi serve un fuoco. Che freddo. Che freddo. Che freddo. Che freddo. Che freddo. Devo scaldare. Mi serve un fuoco. Ehm. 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 Qui hanno costruito un dojo. Benvenuto, mi chiamo Betto Mare. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Non mi aspettavo di trovare gente quassù. Mi chiedevo se qualcuno ce l'avrebbe fatta. Cerchi la via della fiamma? Gli invasori armati di spade ardenti minacciano Tsushima. Hanno riportato il dono offerto loro dal mio antenato. Insegnatemela, Betto Mare. Un samurai mostrerà ai mongoli il vero potere della vostra via. Prendi un frammento da quella roccia e ci affronteremo a duello. Solo così apprenderai la via della fiamma. duegliamo con Betto Mare e impariamo la sua tecnica. Perfetto Mare e impariamo la sua tecnica. La via della fiamma è implacabile. La via della fiamma è implacabile. Adesso colpisci il tuo sasso con la spada. Di nuovo, fatti guidare dalla via della fiamma. Il nostro combattimento è finito. Bene. La via della fiamma va usata solo contro gli avversari. La farò assaggiare ai nemici di Tsushima. Hai appreso la via della fiamma. Non dimenticare mai che è un dono del cielo, Lord Sakai. Grazie. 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 Grazie.